Passiamo alla seconda relazione di questa mattinata. È un piacere per me presentare l'amica Lourdes García Ureña, è professoressa presso l'Universidad San Pablo CEU di Madrid. I suoi ambiti principali di lavoro sono la lessicografia greca e poi in modo particolare l'Apocalisse di Giovanni. Tra i suoi contributi mi piace ricordare il libro Narrative and Drama in the Book of Revelation, a Literary Approach, pubblicato da Cambridge University Press, e poi il testo, lo studio The Language of Color in the Bible, Embodied Color Terms Related to Green, un testo pubblicato da De Gruyter, al quale hanno collaborato anche altri studiosi, tra i quali anche Emanuela. È un piacere allora averti qui. Abbiamo condiviso tutte le sezioni panels nell'ultimo SBL, quindi ci ritroviamo ora con piacere. Ti lascio la parola. Grazie. Grazie a te Luca e buongiorno a tutti, soprattutto a quelli che stanno online, che forse non li vediamo, però sono lì. E prima di tutto vorrei ringraziare agli organizzatori, specialmente al professor Pedroli, per la possibilità di condividere la mia ricerca che questa volta è centrata nell'Apocalisse di Giovanni come manuale di teologia e con questo speciale uditorio, professori di Sacra Scrittura, specialisti, ricercatori e tanti amici che stanno qui. E nei sussidi ho messo il testo in italiano e quello che farò sarà una presentazione orale, però avete il testo con tutti i riferimenti. E per leggerlo mi piacerebbe di pubblicarlo dopo, o sea che prego anche che sia per uso personale. E anche la presentazione forse dopo la potete usare, però per una metodologia particolare preferisco non mostrarla all'inizio. Allora, così possiamo cominciare. E l'Apocalisse è un libro della ricezione problematica. La densità del suo simbolismo e la radicalità del linguaggio visionario hanno generato una valutazione ambivalente. Accanto a una precoce assunzione del testo come autorevole in alcuni contesti ecclesiali, come il nord dell'Africa, si registra altrove una persistente diffidenza dovuta alla difficoltà interpretativa dell'opera. Questa oscillazione non è soltanto un dato storico, è anzitutto una questione ermeneutica. Che tipo di opera è l'Apocalisse? Che cosa offre ai suoi destinatari? L'ipotesi di lavoro che guida questa riflessione è che l'Apocalisse si scrive nella tradizione apocalittica non per consolare la comunità, ma per configurare l'identità della comunità cristiana. Una comunità cristiana che è nascente, è in espansione, è piccola e vulnerabile. Quindi la finalità è consolidare questa identità. Quando una comunità ha bisogno di consolidare o costruire la sua identità, deve rispondere alle domande essenziali. Chi siamo? In che cosa crediamo? In che cosa attendiamo? E questo cercherà di fare l'Apocalisse. In questa prospettiva, la mia proposta è che l'Apocalisse è un manuale di teologia in forma apocalittica. La sua specificità non è esporre la verità in un modo astratto o concettuale, ma si comunica in atto attraverso la parola proclamata, la visione immediata
e la partecipazione dell'assemblea. Per questo motivo ho diviso la mia presentazione soltanto in due parti. Prima di tutto analizzerò la verità teologica mediata e in un secondo luogo la verità teologica annunziata. Cominciamo per il primo punto. Da un punto di vista letterario e in una prospettiva sincronica, l'Apocalisse si presenta come un'opera con una marcata eterogeneità testuale. È vero che predomina il racconto, però anche troviamo la lettera, dialoghi liturgici, descrizioni, dramma e tutti quelli immersi nello stile orale. Tutta questa varietà non è accidentale nell'opera, ma è giusto la mediazione per trasmettere questa verità teologica. E adesso quindi spiegherò tutti questi aspetti per capire come funzionano come mediazione. Il primo punto riguarda allo stile orale la lettura pubblica. Oggi la comunità scientifica è d'accordo che l'Apocalisse è stato un libro per essere letto a voce alta. E questo lo sappiamo perché abbiamo un dato storico, che fino al periodo greco-romano la lettura si faceva a voce alta come un evento orale e comunitario. In questo rimando all'articolo che recentemente ha pubblicato il professor Guijarro. E anche abbiamo dentro dell'opera un testimone interno. In Apocalisse 1:3 abbiamo questo riferimento. Ho anagnoscon hoi acuontes. Allora, già dall'inizio ci sta dicendo che abbiamo un lettore, perché anagnosco, studiando il termine, come ha spiegato il professor Pedroli, anche faccio lessicografia e ho applicato per questo termine la metodologia del dizionario greco-spagnolo del Nuovo Testamento che si lavora a Cordova, dove ho collaborato durante anni. Allora, questa parola nel Nuovo Testamento ha questo senso, leggere a voce alta. Quindi il testo in se stesso ci sta dicendo che presuppone un lettore e un'assemblea che ascolta, un destinatario che ascolta. Sì. Quindi l'Apocalisse si autocomprende come parola pronunciata e ascoltata per i suoi destinatari. Abbiamo una constatazione chiarissima negli antichi manoscritti bizantini analizzati nella edizione critica maggior dell'Apocalisse che il professore ha mostrato prima. In questo slide potete vedere 3 numerazioni. Apocalisse 18:13, 19:18, 22:19-20, che fanno questo manoscritti, cambiare la puntuazione e cambiare anche il modo di presentare le numerazioni. Ogni membro sta in una frase e abbiamo un punto alto, in modo che si regula il ritmo e il modo di fare questa proclamazione. Per quanto riguarda lo stile orale, è lo stile proprio di queste opere che sono scritte per essere lette a voce alta. Allora, usano diversi registri che per noi risultano veramente noiosi, soprattutto perché facciamo la lettura in silenzio. E queste risorse sono le formule, le ripetizioni, enumerazioni, quelle che abbiamo visto adesso, costruzioni additivi, e tutte queste risorse hanno una funzione cognitiva, cioè sostengono l'attenzione dell'uditorio, rendono memorizzabile una trama che è complessa e allo stesso tempo nell'Apocalisse orientano progressivamente la ricezione della rivelazione da parte dell'assemblea, come dopo si vedrà.
Per quanto riguarda al secondo punto, la lettera, la forma epistolare, è ovvio che la troviamo giusto all'inizio, Apocalisse 1,4a, e anche alla fine, Apocalisse 22,1. Abbiamo questa intestazione epistolare d'accordo con il formato delle lettere ellenistiche. Però che troviamo nell'Apocalisse? Che adotta per l'intestazione lo stile paolino. E questo appare non soltanto nell'intestazione, ma dopo. Quindi, che succede qui? Che la lettera si costituisce una mediazione, la mediazione tra oralità e autorità. Il testo è scritto, letto a voce alta, non sostituisce la presenza del mittente, la rende efficace integrando l'ascolto comunitario dell'Apocalisse nella tradizione della Chiesa primitiva o delle prime comunità cristiane. Immediatamente dopo a questa forma epistolare troviamo anche i dialoghi liturgici che permettono fare una dinamica responsoriale. Se analizziamo Apocalisse 1, 4, 8, il contenuto è pienamente teologale. Troviamo una benedizione, una confessione, una dossologia, e anche tutto questo si espressa in carattere dialogale. Abbiamo queste ego e queste fimeis, questa lettura alternata che in certa misura obbliga a fare così con l'Apocalisse. Lo stesso accade con Apocalisse 22, 16, 21. Ho segnalato il vieni perché mi sembrava che si vedeva con chiarezza quello che sto spiegando. Quindi l'Apocalisse apre e chiude come evento di parola condivisa in un contesto celebrativo. Non sto parlando della liturgia che si faceva dopo il secolo II, e sto parlando di un contesto in cui la comunità si riunisce per leggere. Che cosa succede? Che se uno rispetta le segnali che il testo dà, quello che in inglese si dice literary guidelines, alla fine sta invitando a fare la lettura in questo contesto di preghiera, perché alla fine l'inizio è una preghiera. Perché questo è importante? Perché è diverso leggere un libro qualsiasi, per esempio per divertimento o anche per studio, che per pregare con quel testo, perché se io prego con quel testo l'impatto del contenuto è molto più forte nell'assemblea, perché si interiorizza, lo faccio mio, perché ho un'esperienza lì. Allora, queste sono le forme letterarie che troviamo all'inizio, e durante il racconto troviamo anche le visioni, o soprattutto descrizione, perché la descrizione è il mezzo che usa l'Apocalisse per costruire questa visione. Dal punto di vista letterario, il racconto di che cosa si serve? Della descrizione. Già Cicerone spiegava che la descrizione deve mettere davanti degli occhi dell'uditorio l'evento, in maniera che qui audit videt. Per questo la descrizione è così importante nell'Apocalisse. E anche ha una funzione teologica. Perché? Perché la teologia dell'Apocalisse non procede per argomenta, ma per immagines. La verità non è dedotta, ma riconosciuta nella visione. Le visioni di solito non appariscono isolate, vanno unite anche a tutta una configurazione drammatica. Ho spiegato all'inizio che la forma letteraria predominante è il racconto, però dentro di questo racconto alle volte il narratore
cerca di sparire un po' e dare protagonismo ai caratteri. Sono quelli che devono parlare. In questa misura riduce la distanza tra il racconto e l'assemblea. Allora, in questo senso l'Apocalisse è molto ricco nelle strategie del dramma. Usa lo stile diretto, usa, che adesso lo vedremo, usa il dialogo come espressione di movimento che è tipico del dramma, che questo si vede molto bene nella visione dei cavalli, no? Perché abbiamo questo erhu, che uno non è soltanto che il cavallo viene, ma sta esprimendo questo movimento del cavallo e possiamo vedere come corre, no? Questi cavalli, come corrono. Quindi, grazie a questa configurazione drammatica, che è una strategia dell'Apocalisse, la rivelazione non è soltanto narrata, ma messa in scena come evento davanti all'assemblea, come un acontecimiento. E l'ultimo punto che vorrei spiegare è quello che Gregory Bill chiama effetto biblico, che è simile a quello che il professor Settembrini ha spiegato ieri dei testi dei paratesti, no? Però Gregory Bill lo chiama effetto biblico. Che è l'effetto biblico? Che l'uditorio ha l'impressione, quando legge l'Apocalisse, che il contenuto forma parte di quella parola che Dio ha rivelato. Allora, per questo troviamo forme letterarie profetiche, echi e allusioni scritturistiche durante tutto il racconto, in maniera che il contenuto dell'Apocalisse si presenta in continuità con la rivelazione. O sea, questi dispositivi visivi e drammatiche non sono creati ex nihilo nell'Apocalisse, ma hanno un ancoraggio nella memoria scritturale condivisa, che ovviamente era disugualmente accessibile perché non tutti avevano la stessa. Quindi fino a qui ho spiegato la mediazione, come funziona il testo. Adesso vedremo la verità teologica annunciata. E l'Apocalisse ha una teologia molto profonda, cerca di rispondere chi è Dio, chi è Gesù di Nazareth, che ci aspetta dopo. Per questione di tempo soltanto mi fermerò nella cristologia, perché mi sembra che è il nucleo dell'Apocalisse. Allora, qual è il problema cristologico di questa comunità giovanea? Loro non avevano dubbio sull'esistenza storica di Gesù, no, non avevano problemi, neanche sulla sua morte e la sua resurrezione, perché morte e resurrezione appartenevano al nucleo condiviso della fede. La questione decisiva era come comprendere l'identità di Gesù, quando abitano in un contesto molto particolare, dominato per il monoteismo giudaico. Abbiamo soltanto un solo Dio e tutto l'immaginario apocalittico di figure mediatrici e agenti celesti. Quindi si dovevano rispondere agli interrogativi: chi è Gesù di Nazareth? È un Messia esaltato, un mediatore celeste, una figura che partecipa all'ambito divino? E l'Apocalisse non poteva, penso che non poteva, rispondere in una maniera immediata e dichiarativa per la novità che porta l'Apocalisse. Allora ha la sua strategia e decide partire da ciò che è già condiviso, no? Come facciamo noi professori, no? Partiamo da quello che i nostri alunni sanno per dopo arrivare a contenuti più profondi. Quindi nel prologo si stabilisce chiaramente che Gesù Cristo è il mediatore della rivelazione.
E il dialogo liturgico iniziale in questo senso può capirsi come un atto di confessione di fede, lo vedremo. Cominciamo per Apocalisse 1,4, che sebbene questo inizio può essere informativo, se stiamo dentro di questo dialogo liturgico, anche si può capire che può avere un senso performativo, che produce quello che dice. E questa Charis procede di queste triple apo, il Padre, lo Spirito e Jesucristo. Gesù appare in connessione con il Padre e lo Spirito, però se prestiamo attenzione al testo, qui non abbiamo una spiegazione di questa verità, soltanto abbiamo una confessione. La verità teologica non è spiegata ma proclamata. Lo stesso succede in Apocalisse 1,5 con i titoli, che sono espressioni brevi riferite al nucleo fondamentale di Cristo, no? John Marty si riferisce alla rivelazione, Job Prototokos Necron sulla resurrezione e l'altro sulla signoria, sulla storia. E lo stesso con la sintesi dell'opera salvifica che appare immediatamente dopo. E l'amore presente non in passato, perché abbiamo questo participio presente, la liberazione mediante il suo sangue e la costituzione dei credenti come regno e sacerdozio. Quindi l'identità della comunità è effetto di una azione salvifica già compiuta. Dal punto di vista cristologico, soltanto manca Apocalisse 1,7, dove abbiamo un'acclamazione escatologica fondata sulla memoria scritturistica e recepita dall'Assemblea nel suo Amen. Fino a qui la verità teologica è stata comunicata ex audito e prima di essere spiegata la cristologia è stata confessata. Il testo ci muove adesso alla visione inaugurale. La narrazione comincia e immediatamente appare questa visione inaugurale. La verità teologica qui si comunica ex visu. Che fa l'Apocalisse? E l'Apocalisse usa quello che ho spiegato prima, le descrizioni. Io ho fatto uno studio di tutti i tipi di descrizione che si usa all'Apocalisse. Perché? Perché non sempre troviamo le stesse. E ogni tipo ha la sua funzione. Per quanto riguarda a questa parte, la tecnica descrittiva che usa l'ho chiamato descrizione Kayeidon. Come funzionano queste descrizioni? Hanno la funzione di che l'uditorio abbia l'impressione di che la visione stia avvenendo nel presente della proclamazione. È come se fosse una trascrizione, no? Io scrivo mentre sto guardando. Rappresenta simultaneamente l'oggetto della visione, è molto interessante, è l'atto stesso di vedere, no? Perché ci sono, lo vedranno adesso, i passi. Allora, tutte queste descrizioni hanno la stessa struttura, sempre gli stessi passi. Prima il gesto percettivo, kaieidon. Dopo l'espazio. Perché l'espazio? Questo non è tipico del greco, l'espazio andrebbe alla fine. Perché lo fa? Perché sta cercando di riprodurre la visione come se acontesse in quel momento. Allora, se io per esempio adesso dico guardate, devo dire dove dovete guardare, perché se no, pues nella finestra già. Per questo l'espazio è molto importante. Dopo si identifica l'oggetto, in questo caso, adesso vedremo l'espressione, e finalmente troviamo i tratti propri del personaggio o dell'oggetto che in teoria letteraria si chiama espansione. Io userò questo termine durante l'esposizione. L'identificazione dell'oggetto in questo caso è particolare perché sospesa. È sospesa perché abbiamo queste homoios, questa somiglianza, sembra,
quindi non abbiamo un'identificazione chiara, neanche con l'espressione Hios Anthropou, perché è un'espressione polisemica. Poteva essere capita come un uomo in senso antropologico. Forse nel contesto giudeo-cristiano stanno pensando con questo figlio dell'uomo in una figura messianica, in un agente celeste. E anche quello che stanno ascoltando l'Apocalisse possono pensare che Gesù, perché appare all'inizio. Però il testo non impone nulla, lo lascia così. Sarà l'espansione quella che costruirà e permetterà di identificare totalmente al personaggio. L'espansione comincia descrivendo l'abbigliamento. Perché? Perché ha una funzione semiotica. E l'abbigliamento mostra il rapporto che ho con gli altri e anche il mio status. In questo senso, poderes non è soltanto un vestito quotidiano, no? Mostra questa maestà e autorità sia in chiave sacerdotale sia in chiave regale celeste. E anche descrive questa faccia che ha questo personaggio che si vede bene nel Beato. L'importante della faccia è che è descritta attraverso quello che si chiama designazione indiretta di colore, che è una designazione indiretta di colore quando un termine denota un oggetto e allo stesso tempo il suo colore è non posso comunicare l'oggetto senza il colore. Per esempio il sangue. Se io dico sangue, sempre rosso, no? Allora, il colore scelto ce l'abbiamo qui, che si riferisce all'oro. Ho fatto tutto lo studio lexicografico dei termini che si riferiscono all'oro nell'Apocalisse. Quando desidera di esprimere la ricchezza, userà chrysos o chrysion, però no chrysus, scusa, perché si usa in ambito liturgico e contesto celeste, quindi sta introducendo questo personaggio in un ambiente molto specifico. Da questo momento comincia una descrizione seguendo un topico che si usa nella poesia amorosa. Accapite ad calcem. In questo tipo di descrizione il linguaggio del colore è essenziale. Però che succede nel colore nell'antichità? Che il colore non descrive soltanto l'aspetto fisico, sino soprattutto rivela lo stato. Pongo un esempio. Se adesso io impallidisco, voi avete l'informazione di che mi sento male, perché se no non impallidisco. O se io descrivo che la erba è verde, sto dicendo non soltanto il colore dell'erba, ma che sta fresca. Invece se dico che è gialla, l'erba sta morendo. E questo è molto interessante nella Bibbia, anche la letteratura apocrifa, in tutta la letteratura dell'antichità. Che colore sceglie l'Apocalisse per descrivere a questo Hios Anthropou? Leukos. Il leukos è sottolineato perché appare 2 volte con un doppio simile, lana e neve. Quando l'Apocalisse è scritto, leukos possiede già tutto un significato che si forgia nel tempo. Comincia nella Settuaginta con Daniele 7,9 che descrive i capelli e il vestito del Beliardo, anche in 2 Maccabei questo personaggio che risolve il confronto militare, e dopo la letteratura del Secondo Tempio. Non mi fermo tanto, però ce l'avete nel paper, no? che abbiamo, che nel libro di Enoch Leukos sarà il colore di Dio, e nel testamento di Levi Leukos sarà il colore
questi personaggi che conferiscono il sacerdozio Levi nell'Apocalisse di Noè mostrerà la elezione divina di Noè, eccetera. Però soprattutto è interessante il Nuovo Testamento. Perché? Perché il Nuovo Testamento appena usa termini di colore. Però l'Eukos ha il suo contesto specifico, appare nella trasfigurazione e anche la resurrezione, che sta rivelando lo stato glorioso di Gesù, soprattutto nella trasfigurazione. Quindi la presenza dell'Eukos sta dicendo che questo figlio dell'uomo ha una condizione divina. Dal punto di vista cromatico non abbiamo dubbio. Dopo l'espansione continua con altre designazioni in diretta di colore, come Flospiros y Jalco Libanon, che il fuoco nell'Antico Testamento è riferita a Dio. Quindi quello che abbiamo è un'accumulazione di tratti teofanici in chiave chiaramente cristologica. Qui si abbandona il linguaggio del colore e passa al suono. Usa la similitudine Josfonei-Gidaton Polón, che appartiene alla tradizione profetica, lo troviamo in Ezechiele nella letteratura apocalittica tardiva. Quindi questa similitudine non è descrittiva, ha un senso teologico. Ci ha detto che lo stato di questo personaggio appartiene alla sfera divina, però non soltanto lo stato, la sua voce come la voce di Dio, non c'è dubbio. E finalmente culmina usando la luce. Troviamo la luce nella mano, con le stelle e soprattutto nel volto, che è come il sole. Allora, tutti questi elementi, o possiamo dire il visibile, sta rivelando gli attributi propri di Dio. Se qualcuno aveva dubbio di chi è questo figlio dell'uomo, immediatamente dopo questo personaggio farà la sua presentazione, rivela la sua identità e parla in stile diretto. Il narratore sparisce e sentiamo al figlio dell'uomo presentandosi, che si rivela come quello che è stato morto però adesso sta vivendo per secoli di secoli, ho protos kai hos eschaton, e quello che ha nelle sue mani le chiavi della morte e anche della destinazione eterna, che sono attributi propri di Dio. Allora, a questo punto abbiamo una cristologia totalmente costruita. Che è interessante anche che queste espressioni che appaiono sia nella descrizione del personaggio o sia nella parola di Gesù riappariscono soprattutto nella superiscrizione delle lettere. Le tre ultime appaiono di più, però non abbiamo tempo per vederle. Allora il testo ci muove alla visione dell'Arnion. Dal punto di vista letterario, dopo le lettere, il racconto cambia perché abbandona la terra e andiamo in cielo, dove sta colui che è seduto nel trono. Qui abbiamo tutto un sviluppo teologico che potete trovarlo in un articolo che ho scritto 2 anni fa. Passo all'Arnion, che in questo caso è annunciato per un anziano e dice che è il leone della tribù di Giuda e anche la radice di David. E queste espressioni hanno la sua simbologia. Il primo, in ambito greco-romano o giudeo-cristiano, il leone rivela la potenza, la sovranità. Però soprattutto in ambito giudeo-cristiano rimette a Genesi 49, la benedizione di Giacobbe su Giuda, già capita in senso messianico nei Targumim. Per quanto riguarda la radice di David, c'è un eco di Isaia e introduce il personaggio proprio nella dinastia davidica e le conferisce questa legittimità regale. Già adesso comincia la visione con questa tecnica che vi ho spiegato all'inizio. Prima di tutto dice Kaieidon, dopo è lo spazio, che in questo caso è molto particolare perché è in mezzo del trono. E
anche è stato detto che era un leone, Giovanni identifica l'oggetto come Arnion e non ha dubbio, non abbiamo Hos, Hios, Anthropus, Hos Arnion, no, Arnion. Per lui è chiaro, non sappiamo per la comunità se era così chiaro. Perché? Perché la comunità aveva tutto un immaginario molto complesso. Di una parte, come è stato detto, poteva rimandare all'agnello come segno della liberazione d'Egitto, del Esodo 12, anche all'agnello che sacrificava ogni giorno nel Tempio, anche è vero che nell'epoca dell'Apocalisse non si faceva più, però poteva stare nella memoria, o rimettere la profezia del servo sofferente in Isaia 53,7 o Geremia 11,19. Però insieme a questo immaginario abbiamo un altro completamente diverso, che si trova nella letteratura apocalittica. Tenemos el Crios de Daniele 8 e anche l'Apocalisse degli animali di 1 Enoch. Queste ariete ha un significato completamente diverso, perché rappresenta il potere militare o il potere politico con tutta la sua forza, però anche è possibile che questa tutta potenza fallisca, no? Perché è proprio del potere temporale. Giovanni non dice mai, continua la sua descrizione e ci dice che questo agnello, che questo Arnion, non desidero fare la traduzione perché penso che è migliore rispettare il testo, questo Arnion è Stekos. Interessante, non sta dicendo che questo Arnion è in posizione sacrificale o che è seduto, sta dicendo che sta in piedi. Se sta in piedi è perché questo Arnion è vivo, chiaramente. E a continuazione abbiamo una espressione molto particolare, che è questo Hos Esphagmenon. Questo Hos può essere capito come tipico della letteratura apocalittica, è vero, però analizzando le descrizioni che fa Giovanni si vede che è possibile anche pensare che mette queste Hos perché ha difficoltà di esprimere con parole quello che sta guardando. Com'è possibile che io sto guardando un Arnion in piedi e allo stesso tempo sgozzato? E come spiego questa simultaneità di vita e morte? È difficilissimo. E il dubbio è risolto perché in Apocalisse 5,12 troviamo l'espressione to Arnianton Esphagmenon e anche in Apocalisse 13,8. Allora, non c'è dubbio che l'Arnion è Esphagmenon. Il verbo sfazzo appare nell'Apocalisse 8 volte, 4 applicate alle persone, 4 agli animali, 1 alla bestia e 3 all'agnello. Quindi sta spiegando questo sgozzamento. Se un Arnion è sgozzato, ha un taglio nel collo e se sta vivo il sangue emana perché ha una ferita, è impossibile non farlo. Quindi possiamo pensare che questa immagine può essere una rielaborazione visiva dell'esperienza pasquale trasmessa nella comunità, che troviamo, io non dico che sia un'influenza diretta, però che troviamo anche nel Vangelo di Giovanni. Cristo appare in piedi, si usa lo stesso verbo, con le ferite. Le ferite in questo caso non sono un ricordo, soprattutto sono marcatori cognitivi di continuità identitaria. Quello che è stato crocifisso è risorto. Grazie. Quindi, in soltanto 3 parole, Arnion Stekos Esphagmenon costruisce una immagine di altissima efficacia cognitiva perché sta sintetizzando il mistero di Gesù, la sua morte e la sua resurrezione. La verità teologica si esprime soltanto in una immagine e poche volte incontriamo
una verità teologica così profonda, espressa o condensata lessicamente in un modo così breve. Si tratta anche di un'espressione facile da visualizzare, facile da memorizzare e da trasmettere. Infatti, questo ispirerà la iconografia cristiana. Se avete la possibilità di visitare le catacombe di Marcellino e Pietro, qui si trova già l'agnello, e anche qui a Roma lo troviamo in Santa Prassede e anche Santa Cecilia in Trastevere. E già in tutti questi viati che possono guardare nelle slide. Quindi la espansione continua con due tratti. Uno riferiti alle corna, che sono 7, che mostra questa plenitudine. Le corna nell'Antico Testamento si riferiscono al potere, alla dignità regale. E dopo l'ultimo, che è il più interessante di tutti, che dice che questo agnello ha 7 occhi, che sono le 7 spiriti di Dio. Questa espressione se la appropria, è appropriata all'Arnion e prima è appropriata a Gesù. Allora abbiamo un attributo veramente divino. Quindi possiamo concludere che con questa visione l'Apocalisse rende visibili ex visu il fondamento della cristologia. Gesù, discendente di Davide, si manifesta come l'agnello vivente e sgozzato, la cui storia passa attraverso la morte ed è attestata dalla sua posizione al centro del trono. Investito del potere regale e condivide prerogative, funzioni e modalità di azione tradizionalmente riservata a Dio, senza per questo essere identificato con Lui. Questo è essenziale nell'Apocalisse perché mai fa una confusione fra colui che è seduto nel trono e l'Arnion. Neanche troviamo un subordinazionismo. Scusate l'espagnolo. Si può dunque concludere che Apocalisse 5 offre una configurazione narrativa della figura di Cristo la cui densità teologica risulta compatibile con le categorie che la riflessione dogmatica successiva elaborerà nei concili di Nicea, Costantinopoli e Calcedonia, senza che ciò implichi una corrispondenza concettuale diretta. Da qui l'Apocalisse cercherà di fissare e trasmettere la cristologia attraverso l'ascolto e attraverso l'immagine. Per quanto riguarda l'ascolto abbiamo le formule. È interessante che l'Apocalisse sovverte l'uso abituale delle formule. Per esempio, espressioni riservate a Dio vengono applicate a Gesù. È il caso di To Alfa Kai To Omega, che appare applicata a Dio in 1.8 e 21.6 e dopo Gesù stesso la ripete per lui. E lo stesso accade con Kyrios Kyrion, Kai Basileos Basileon, dove è un'espressione che appare in Daniele e in 1 Enoch e dopo nell'Apocalisse è applicata a Gesù. Per quanto riguarda la ripetizione, la più interessante è Hokasemenos Epitosrono Kaito Arnion, che si ripete 6 volte, e anche manifesta delle sfumature. Mostrano che colui che è seduto nel trono e l'Arnion ricevono lo stesso culto, l'Arnion condivide la salvezza con il Padre, suscita lo stesso timore e condividono la regalità, perché condividono lo stesso trono. L'ultima ripetizione che vorrei menzionare, capisco che questa può essere discussa, però forma parte del mio studio del colore e non volevo non commentarla, che è l'espressione il sangue dell'agnello, che appare 6 volte. La parola sangue appare 19 volte nell'Apocalisse. Non sempre ha lo stesso significato. Di una parte significa colore rosso, si applica soprattutto ai cataclismi,
Abbiamo questo sangue per i martiri, no? Il sangue dei martiri e anche dell'agnello. Dal punto di vista del linguaggio del colore, se si analizza il sangue, ho detto che è rosso, però il rosso del sangue cambia secondo il grado di ossigenazione che ha. Se io mi faccio una ferita adesso, il sangue è veramente rosso vivace, però invece se la ferita si secca, ho un altro rosso, un rosso più scuro, anche può diventare quasi nera, dipendendo dallo stato. Allora, nell'Apocalisse troviamo la parola sangue, il sangue dell'agnello all'inizio, mostrando questo amore attuale di Cristo e la liberazione del peccato. È interessante, in questo senso, la ripetizione che appare in Apocalisse 7,14, perché abbiamo il momento che si identifica la moltitudine. La immagine non è quella, però l'ho presa perché abbiamo i vestiti e abbiamo la presenza dell'agnello e ho detto, vabbè, va bene così. Allora, sta identificando la moltitudine, no? E dice, questi sono che hanno lavato i suoi vestiti e questi vestiti sono diventati bianchi attraverso il sangue dell'agnello. Questo è il sangue che ho detto che è una sangue viva, è una sangue rossa forte. E il sangue permette questo leucaino. Ho spiegato che leucos esprime questa condizione divina. Allora, il lavare esprime questa purificazione della persona. Il leucaino, attraverso il sangue, quello che permette questa partecipazione della vita divina grazie al sangue di Cristo. E per finire, soltanto menzione che anche alla fine dell'Apocalisse appare queste per immagines, che altre due visioni che non introducono una nuova identità cristologica, ma traducono visivamente le sue funzioni escatologiche. Ora sì, arrivo alla conclusione. Penso che per questo forse sarà meglio leggere un po'. Il percorso svolto conferma le ipotesi di partenza. L'Apocalisse si presenta come un'opera accuratamente costruita per consolidare l'identità dei suoi destinatari. La controversia che accompagna la sua recezione non è per carenza di coerenza interna, ma soprattutto per la originalità della sua proposta teologica espressa non con categorie sistematiche astratte, ma usando i risorsi proprio della letteratura apocalittica. E l'analisi fatto mostra che l'Apocalisse utilizza la parola proclamata e la immagine contemplata come mediazioni teologiche fondamentali. E l'Apocalisse non espone la verità di fede in modo astratto, ma la comunica in atto nel quadro di un'esperienza condivisa dove l'audizione ex audito e la visione per immagines cooperano per fissare progressivamente nella memoria dell'Assemblea la verità centrale della fede cristiana. In questo senso, formule, ripetizioni, motivocromatici, immagini non hanno soltanto una funzione narrativa o descrittiva, ma rivelativa di formazione. E in questo studio si vede chiaramente che la cristologia emerge come il nucleo fondamentale di tutta l'Apocalisse. E l'Apocalisse non aveva prima un sviluppo teologico o cristologico sistemato. Quello che fa è mostrare gradualmente la cristologia, iniziando con l'atto confessionale di fede, la visione inaugurale e arrivando al culmine con la visione dell'Arnion. Dopo di questo stabilisce tutta una strategia
per fissare e trasmettere la fede, in modo da garantire che l'identità di Gesù sia stabile. In questa prospettiva è legittimo considerare l'Apocalisse come un manuale di teologia in forma apocalittica. Lunghi dell'essere un stadio primitivo o imperfetto del pensiero cristiano, il testo offre una modalità pienamente coerente di elaborazione teologica, adeguata a una comunità nascente, plurale, vulnerabile, che non dispone ancora di categorie dogmatiche consolidate. La sua teologia non si articola mediante definizioni, ma attraverso processi di riconoscimento rivelativo, nei quali la fede viene insegnata, appresa e assimilata nell'esperienza liturgica. La cristologia si apprende così nell'atto stesso della lettura. In altri termini, l'Apocalisse ricorda che la verità cristologica non si impone, ma si rende conoscibile, perché solo così può essere ascoltata, accolta, vissuta e trasmessa. Grazie.